Cada uno de los jugadores supuestamente implicados en ese amaño se llevó entre 50 y 60.000 euros. Llega al Barcelona, 12-0, un resultado tan abultado, en el que tú ves a los jugadores y no parecen ni que sean de una categoría como segunda B en aquel entonces. Perché in questa partita faltan todo le regole del calcio. Y encima en un partido que supuestamente el Eldense debería estar para salvar la categoria. Sì, esatto. Oppure se pensa che io ho chiamato Cucurella e io ho detto Cucurella metti perché io ti parlo un articolo che l'allenatore del Barca después del partido fa una declarazione. Estalla todo, el presidente de la Junta del Eldense te acusa, también se te acusa de colaborar con la mafia calabresa. Io non ho avuto in Italia ninguna denuncia. ¿Tu momento de la detención cómo es? La detenzione fue esta. Tú estás con el entrenador del Eldense, Sí. ¿Hablas con él, os comunicáis? Io lo sentivo llorare. Dentro la cella e stava a 10 metri e lui llorava tutta la notte. ¿Cómo continúa tu vida a partir de ahí? La mia vita è stata destruita. Io a tutte le persone dicevo nobile. Pasas de lo que es ser presidente económico y financiero de un club No avevo nada. a no tener nada. Y yo me pregunto, ¿quién te devuelve a ti esos 9 años de sufrimiento? Si no me equivoco, es la primera entrevista que tienes en español. Sí. ¿Qué reflexión sacas en torno al mundo del fútbol, las presidencias? Pues Nobile, encantado de tenerte aquí, muchísimas gracias. En esta entrevista lo que haremos será entrevistar a Nobile, nos explicará un poco su pasado como presidente, nos explicará su presente y sobre todo cómo irá su futuro a partir de ahora. Sabemos ya la resolución, va a quedar totalmente absuelto de lo que es el tema del Eldense. Con lo cual, hoy explicaremos todo eso, así que Nobile, me gustaría preguntarte quién eres, para que la gente sepa un poco más de ti. ¿Quién es Nobile? ¿Quién eres Capuani Nobile? Capuani Nobile eres un niño que ama el fútbol, que ha mucha pasión, que ha una ilusión, la ilusión de poder aguantar quello che nella mia vita di futbolista non avrei potuto aguantare. Cioè de gestionar una squadra donde está soprattutto la cantera juvenil, porque io credo che un joven che ha un sogno, una passione, è la linfa totale del football futuro. Questo è quello che mi encantava. E la mia llegada aquí in Spagna è perché tengo sangre español, mio bisbisabuelo è de Zaragoza, tengo una storia che mi contava mio abuelo, e questo è questo che mi ha chiamato in terra di Spagna, che amo profondamente. Pasamos, si quieres, al 2015-2016. Te interesas por un club, te llama la atención lo que es el Jumilla, un club que pertenece, que bueno, ahora mismo está desaparecido, pero por aquel entonces pertenecía a la región de Murcia. Te interesas, te haces máximo propietario de lo que es del grupo de inversión, en invertir allí. Cuéntanos un poco, ¿por qué Murcia, por qué España? Murcia perché io stavo presidente di una squadra di juvenil all'Aquila e a Giulianova. Me gustaba mucho esto y he conocido un personaje que estaba viviendo, que vive a Bologna. Eso es un procurador de jugador. Allá all'Aquila me ofrecí un jugador de la primavera juvenil. Quando sabía que yo no estaba più all'Aquila, nel mese di ottobre del 2015 mi chiamò e mi disse che stava una possibilità di prendere, di comprare, di gestionare una società deportiva in Spagna. Io sono rimasto, cioè per me è stato un momento di sorpresa. Sí. Porque yo no avevo mucho dinero por aguantare un club de Segunda B, porque io pensavo che la Segunda B, come in Italia, necessita mucho dinero. Io quindi la primera cosa che ho preguntato è: ma perché mi chiami? Perché io avevo un giocatore a Jumilla.
era Vale. il promotore giocatore Jumilla, e Jumilla stava attraversando un periodo malo, non stava più il presi, non stava più la junta direttiva e i giocatori stavano in rebellia, non so se Sì, rebelde, sì. rebellia, Sì. e con la prensa, con la televisione che non volevano più giocare. Vale. Allora io dico, guarda, sentemos se se puede. Perché? Perché io quando suonavo in Italia il settore juvenil, más o meno spendevo 400-500 mila euro anno por temporada, per sì. tutta la temporada, 5 squadre, entrenador, fisio, preparatore atleta, cioè todo esto. Quando llegavo a Jumilla, ho parlato con Nicola Guidorzi, che era il segretario della società antigua, e mi spiegò quello che passava a Jumilla. Vale. Con documento, papile, io ho buscato che junto a un commercialista assessoria e un avvocato italiano, che per gestionare una seconda B necessitavano 300-400 mila euro a Jumilla. Io ho detto, beh, se puede. Era factible para Era ti. fattibile per me. Lo veías, Perché? ¿no? Perché il Jumilla aveva sì una deuda a novembre di 193 mila euro, más o meno, però aveva anche credito. Vale. Quindi il contributo federativo, la televisione, stava il dia della squadra blanco-azzurro, Sì. gestionavo il bar dello stadio, quindi si poteva fare un inversore di 250-240 mila junto io ho detto che sì. Ho parlato con i miei amici di San Benedetto, adesso è la mia forza di avere amico che facendo una ronda di tavolo 50-60 mila a testa, e abbiamo fatto e abbiamo hecho questo progetto de buscar la Jumilla. Estar dentro del club, digamos que la primera etapa más o menos bien, tal, pero empiezan a llegar los problemas. ¿Por qué? Porque el problema fue que después, una vez aver passato la calle che mi avevano indicato l'assessoria, la junta gestora, tramite uno statuto fue eletto presidente normal. 2 días después de esto inició una vera locura, porque 2 allenadores, Josico e Jaime, llegan a la mia oficina e mi chiedono che io dovevo pagare un contratto, non so che, non so cosa, di questa cosa qui. E questa è stata la prima cosa che mi ha iniziato a una ronda de A dudar, dudas y demás. una Sí. duda. Se habla de que llegan jugadores italianos de más al club, entran jugadores como Kondogbia, el hermano de Kondogbia, mítico jugador internacional pues, que todos conocemos, y extraña un poco, ¿no? La gente de Jumilla, la gente de fuera, llegan momentos en los que incluso jugadores, o se rumorea que hay jugadores que se dejan meter goles. ¿Cómo es ese momento? Questo momento lo escucho quando hablai con il vicepresidente del Jumilla, che io andai, llegò a contestare il contratto di Cosico, Vale. e llegò nel mio despaccio una lettera una richiesta di un avvocato che contava una deuda di 1.500 euro. Vale. E io dico a Nicola Guidorzi, il mio segretario, perché chiede questa deuda? Perché io avevo scritto un accordo di prestamo, di sponsorizzazione. Questo prestamo e sponsorizzazione era per mettere di echar Fabregat, l'antico allenatore, e metter Cosico e Jaime. Vale. E questo fu hecho. Io non stavo a Jumilla, io stavo después.
però stavo nella trattativa. Vale. E questo il vicepresidente Mindo mi contò che nel partito di Cadice fu fatta una partita de más goles Vale. e indicava che esto era messo per volontà di chi sponsorizzava Vale. l'entrata dell'allenatore. Llega ese momento, vamos un poco más atrás de la historia, el momento en el que el Jumilla te expulsa, deuda económica. Cuéntanos un poco el motivo, Sí. el porqué, Allora, todo esatto, de sì. tu primera mano, lo que tú sabes hasta el día de hoy. Allora, quando si parla di deuda Jumilla è una deuda che è stata creata dalla federazione. Vale. Perché la federazione? Perché io la mia deuda mi si reclama è l'impago che non ho hecho a José Moreno, Moreno? Verdú, se Vale. non sbaglio, però il suo nome è Cosico, l'allenatore e il suo fisio, Vale. che io non ho pagato. La federazione mi sanzionò con l'articolo 63 delle NOIF spagnole, perché se tu non paghi tu devi mettere una fideiussione Sì. per cobrar esto dinero, Vale. che era 220.000 euro, credo che. 220.000, sì. Quindi questa è la deuda di Jumilla che era. Mi ha bloccato il club Te bloquearon. e sì. quindi io stavo senza dinero, era la temporata della Pasqua, e avevo una plantiglia, una squadra che aveva già messo un passo nella salvezza storica. Per la prima vez il Jumilla confermava la categoria. Sì. E questo viene attraverso di una storia ancora peggiore, perché il contratto di Josico e De Guaime era un contratto falso. I due nostri allenatori avevano un contratto che non stava in federazione, perché io chiedevo sempre questo contratto e non ho ancora oggi, al dia di oggi, non tengo il contratto originale di Josico né De Guaime. Era un mio diritto di vedere, se io devo pagare, tengo da pagare, devo vedere che cosa tengo da pagare. E lo chiedevo alla federazione, io non chiedevo al primo che passa, io andavo in federazione, por Dios, por favor, Sì. il contratto, mi chiedono molto dinero, perché io devo pagare se non ho il contratto originale? Questo. Con lo cual se te acusa a ti de ser el causante de esa deuda económica tan grande. Sì. En ese momento se te expulsa la Junta y aparece al poco tiempo, en 2017, el Eldense, ¿no? Sí. Que digamos, ¿cómo afrontas eso? Vienes de un lugar en el cual te han tratado de esta manera, que eres tú el causante de conservar una deuda económica tan grande del club. ¿Cómo afrontas el hecho de coger las riendas de un nuevo equipo del Eldense sin cantera? Cuéntanos un poco cómo es todo Allora, eso. questo te lo voy a spiegare perché la gente può pensare che io sono loco. No, io non sono loco. Io, primera cosa, chiedevo di devolvermi il Jumilla, Vale. perché avevo messo dinero illegalmente e mi era stata ecciata. E questo, ¿Tenías la esperanza? Perdona, ¿tenías la esperanza de en este momento? esattamente sì. Parlai con il mio avvocato e che quando avevamo scoperto che la firma che si poneva su un documento firmato in un bar non era la mia, e il corazon mi si è aperto. Era a settembre. Sì. José mi aveva detto che stava all'Eldense con la possibilità di poterla buscare, perché era una società deportiva che stava già nel discenso, teneva 9 punti, e quindi io ho detto: guarda José, la cosa sta così, se noi abbiamo la sicurezza di avere una temporata lista, tranquilla, prepariamo il secondo anno per subir, per me non c'è problema. Con quello che avevamo sulla nostra mano di dinero, avevo pensato che si poteva arreglare tutto, perché más o meno la temporata si faceva con un progetto iniziale. Però ahí fu peor
Peor de lo que fue en Jumilla, ¿verdad? Peor de lo mío. Claro, digamos que tú llegas a Elda con el propósito de, no sé si salvar, pero al menos de hacer el Eldense con un proyecto a futuro. Con tutte le squadre giovanili, io tenevo un buon rapporto con Joaquín, il presidente della Filial B, Vale. che mi ha chiamato io pure per la guerra buena. Vale. Per far, diciamo, io penso che Elda tiene una struttura muy importante donde sia la primera squadra che la juvenil deve essere junto al progetto, Vale. perché se puede subire una maniera fuerte sull'immagine, sulla gara e su tutto. È a cerca di Alicante, quindi il mare, a me gustava il mare, Jumilla está muy, está muy lentado, más para adentro. è un pueblo muy piccolo, Sí, muy pequeñito. però tiene il corazón. Io tengo amico ora a Jumilla ancora. Todavía conservas. Sì, io ho amico da tutto il mondo, no esto. Eldense, tú sigues en aquel momento en el que tú eres presidente del Eldense, con la esperanza de que se resuelva lo que ha pasado en Jumilla, ¿verdad? Sì. Pero parece ser que son más problemas los que vienen. Digamos que tienes que renovar la plantilla del Eldense. Aparecen nuevos jugadores. Llega el Barcelona 12-0, un resultado tan abultado, en el que tú ves a los jugadores y no parecen ni que sean de una categoría como segunda B en aquel entonces. ¿Cómo se toma eso? ¿Cómo lo ves tú? Io sono rimasto muy sorprendido, Sí. perché por la storia di una squadra come il Barca, Sì. che in Italia io te dico questo perché non lo dico por la gara o per la simpatia della gente. Io se tengo una squadra qui in Spagna Sí. parto per il Barcellona. Ma non perché ognuno di noi ha in una nazione una squadra che, Sì, che le gusta, io sono cada italiano e sono milanista. Vale. Io porto il Milan tutta la vita, da quando ero pequeño. Vale. Però qui mi Barcellona? gustava sempre il Barca, perché il Barca è nel mondo da quella sensazione di squadra come il Milan, uguale, sì, è lo sì, mismo. Per esempio, la Juventus Sì, e il Real Madrid è lo mismo. Vale. Italia e Spagna sono due squadre Similar. prorompenti, cioè massimo. Invece Barca e Milan sono quelle che lucciano per aguantare. Muy bien, por Adesso llegar. mi rappresenta a me. Quindi quando io ho visto il 2-0 io sono rimasto sorprendito perché in questa partita faltan tutte le regole del calcio, perché prima squadra 104 gol, ultima squadra già nel discenso, e il 2-0 me lo vai a spiegare? El Niño non ha nessun, come si dice, non va a prendere in una Sì, partita. non apprende, no. Non apprende, anzi, non gli dà il senso di rispetto, perché se una partita di Niño al finale 2-0, dove sta il rispetto? Io che sono allenatore, Sì. non lo ammetterei mai un No, no se puede. 2-0. Y encima en un partido que supuestamente el Eldense debería estar para salvar la categoría. Sì, esatto. No es digamos un partido normal. Esatto, quindi questo è stata una cosa che a me mi ha fatto soffrire molto, e poi soprattutto quando io l'avevo il dia seguente che l'arbitro dà all'11-0 más tiempo, ¿para qué? Claro, ¿Para qué? iban 11-0 ya, llega al minuto ¿Para 90, incluso el árbitro añade más. Sì, nosotros non abbiamo istruito cambios, Claro. ningún giocatore ha dichiarato che non voleva giocare. Allora, cioè, continuare a soffrire, continuare è stata una, per me una locura unica. Non sta perché il Barca era una squadra 5 giocatori e il futuro hanno giocato nelle categorie 5. Cucureia Me acuerdo yo en ese partido que metió gol también. e quindi non stava una, anzi, se io ero Cucurella dicevo cállate, Sí. cállate, perché non stava il senso di questa partita. Oppure se pensa che io ho chiamato Cucurella e gli ho detto Cucurella metti perché io ti pago, non lo so, no, perché No, cioè, también lo ha llegado a oír, ¿no? Que se dice que
Perché io dovevo chiamare tutta la plantilla del Barcellona, li chiamavo e dicevo, io sono Capuani, sono Don Vito, voi mettete che io vi pago. No, cioè, Te llegaron a decir eso incluso, lo oíste. E poi te dico questo perché Sì. tengo un articolo che l'allenatore del Barca, después del partito, fa una declarazione che la Magno è una puta idea, perché Vale. nosotros siamo la squadra più forte della categoria e abbiamo dato un pulso per dimostrarlo. Ce l'ho io, c'ho il giornale. Después della partita lui dice che non è a Magno, questa è che la fuerza del Barcellona. Ya, Questo ser tan pensa- fuerte, ya. Pero no hay quien entienda eso. No. Partido de segunda B, lo que comentamos. Minuto 90, 11-0. Llega el descuento. 5, cuando el partido ya está acabado. ¿Qué necesidad hay de añadir esa Non cantidad stava nessuna necessità. de minutos? Está ya todo. El presidente de la Junta del Eldense te acusa. A ti, tanto a ti como al entrenador. Al poco tiempo vais a comisaría. Coméntame cómo es eso, cómo vives. También se te acusa, perdón, en ese mismo momento, de colaborar con la mafia calabresa, Allora, de firmar contratos de manera falsa. ¿Cómo gestionas todo eso hasta tu momento de detención? il fatto dell'accusazione mafia calabrese, io ho dimostrato sia ai miei avvocati di difesa che al giudizio, il casellario giudiziario mio è lindo, visto Vale. pulito. Io non ho avuto in Italia nessuna denunzia, nemmeno per un incidente stradale col coche, per esempio. Nada. Me llega a questo sistema perché sono italiano, Vale, perché in Italia esiste un sistema mafioso sí. e quindi También, perdona que te interrumpa, per escuchar. por ese momento, o sea, es que justo estaban actuando la mafia calabresa de verdad en amaños de partidos, o Sí, sea, sí. no es casualidad. En sino Italia. que- en Italia, eso es. Però non è stato nessuno accusato di nada, non è stato, sono tutto archiviato. No, no, sí, sí, sí. È stato, Pero por aquel momento, digamos que eso es lo que sucede y de alguna manera se te relaciona con ello. sì, perché io ero presidente dell'Aquila Calcio Vale, e l'Aquila Calcio stava uno dei tanti, perché stava 84 nombre vale. e stava involucrato, ma io non stavo con la prima squadra, io gestionavo soltanto Juvenil. Io a contatto con la prima squadra non avevo, io avevo un contratto proprio ufficiale, se vuoi te lo invio. Vale. Questo era, non avevo otros. Tu momento de la detención, ¿cómo es? Cuéntanos un poco. Llega la policía. La detenzione fue esta. Vale. Nosotros stavamo a Valencia, alla Sì. federazione con un documento e non ha fatto registrare. Poi siamo andati a Elche fino alla tarde, alle 10, e il capitano della polizia di Elche disse no che le registra qui, mañana se va a Elda alle 11 perché sta una investigazione per amagno di partito. Vale. Allora noi ce ne andiamo, Os andiamo alla casa e a José dico mañana alle 9 e stiamo al commissario. E lui dice no, alle 9 no, dico no, domani non stiamo, perché la commissaria aveva indicato 11:30. Vale, os indican a las 11:30. E io dico no, domani noi alle 9 stiamo ahí. Llegamos a Elda alle 9, 9 e un quarto, entramos dentro alla commissaria e speravamo fino alle 11:30 con un papel. Quando stavamo lì, chiamò Capuani, venne io. Lei è indagato di mafia, corruzione, os cuenta todo el trámite de por todo, qué. falsificazione documentale, todo. Io Vale. ti dico, stavo in quel momento e stavo, no, ma che passa? Tú no lo entendías. No, non intendivo, ma non intendivo perché sto qui a dire non intendivo, perché non stava nel mio DNA. Non stava nel mio DNA una cosa del genere. Io stavo facendo calcio, credevo di stare facendo calcio. Io credevo di fare solo football. No, tutto questo montone, ma anche a Cumia uguale. A Cumia io non è che ho fatto la magno del partito. Allora, non è stato nessun giocatore che ha commentato che io ho offrito soldi per mangiare un partito. Ninguno. Perché innanzitutto bisogna tenere dinero Claro. per fare questo, capito? E poi ti faccio una pregunta. Sí. Se io a te ti dico, mañana facciamo una magno, Vale.
tu quando è che vai in polizia? Prima di hacerlo o dopo che hacerlo? Se tu non lo vuoi hacer, No, si yo no lo quiero ¿tú dove hacer, vai? Antes o vai claro. dopo? Basta. Cualquiera. Sí, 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 sí. Cioè, capito? Non è che... Un momento de la detención. En ese momento tú estás con el entrenador del Eldense. Sí. ¿Hablas con él? ¿Os comunicáis? Io lo sentivo llorar. Sí. 2 giorni è stato io e llorava. Io stavo soffrendo para io perché stava come si chiama? Dove stavamo? La cella in sì, Italia. la cella. Stavo dentro la cella e stava a 10 metri e lui llorava tutta la noche. Toda la noche. Toda la Lui noche stava llorando. ¿Cuánto tiempo llegasteis a estar? Io 20 ore. 20 horas. E io 2 giorni. 2 días. E llorava, io non avevo palabra para io, non avevo palabra. Ya, tú ahí dentro supongo que la cabeza todo el rato No, pensando. io ti dico questo, por la mia anima non ho avuto mai, per la mia famiglia. Sí. Io pensavo alla mia famiglia in Italia che non sapeva niente di me, non sapeva che stava passando e aveva parlato con io. I miei figli distrutti. Ya. Perché il giorno seguente poi tolto la TV, la televisione, la prensa. Y todos están hablando de ello, ¿verdad? Todos los medios. Io non hablo con mio figlio da molto tempo perché io non mi ha perdonato. ¿No te ha perdonado? Perché lui ha portato la vergogna. Ah, ya, porque él se ve. Perché se io adesso voglio in Italia e dico che ho parlato contigo, nessuno mi crede. Ya. È arrivata la prensa. Tu hijo Es sufrió tuto. mucho. Digamos que llevó el peso, ¿no? De lo que fue ser el hijo de aquel hombre que fue acusado de realizar eso. ¿Te sueltan? ¿Cómo vives ese proceso una vez estás fuera? ¿Qué te dice la policía? ¿Qué sucede en esos días, esos meses después? La polizia di qui? Sí. La polizia di qui, quando io stavo nel Cucao, Sì. mi preguntava che passavo, come stavo. E io dico che sto male, perché penso solamente alla mia famiglia. E anche io li vedevo sulla gara che stavano preoccupati. Non stavano contro di me, io te lo dico, te lo giuro. Vale. Sono stato trattato muy bien. ¿Te trataron bien? Muy bien. No tuviste muy problema. Bien, muy bien. Non ho avuto nessuno che mi ha trattato male, nessuno. Muy bien. ¿Y qué te comunican desde el cuerpo policial a ti? Il corpo di polizia per me è che la sorpresa di essere stato con le graffette è che è una forma di pellicola. Muy grande. Claro. Perché tu ti spiego una cosa, guarda. Sì. Faccio mimo. Questa è l'acqua, Sí. questo è il bicchiere, no? Questo è pieno? No. No. È vuoto. Sí. Se io so questo, non posso essere questo. No. E loro Sí, le prime persone che sappiano sono io. sí. Claro. Non so io. Sono loro che se mi prendono e mi dicono tu sei questo, non posso essere questo No. e viceversa. No puede- las dos cosas no pueden. Sí. Te lo spiego muy sencillo, però. Un momento duro. Imagino que a partir de ahí te quedas con la incertidumbre de qué está pasando. Sí. No sabes muy bien cómo se va a resolver. Sì. Son años. Tú te desligas ahí del Eldense. ¿Cómo continúa tu vida a partir de ahí? La mia vita è stata destruita. La mia partenza è da zero. Vale. Perché è stato necessario cambiarmi nome. Vale. Mio padre si chiamava Nino Vale. e io a tutte le persone dicevo Nobile. Usciva Le salía la merda. noticia. Allora io con Nino ho costruito insieme a mia moglie e miei figli, la famiglia è diventata una squadra di sofferenza e abbiamo avanzato. Il mio lavoro è stato sempre come si dice, lontano, Lejos, sì, lejano lejano. da dove era la mia storia e vendivo, però adesso me ne dici tu, pomodoro, peperoni, Sì. melanzane, meloni e cocomeri. Frutta, verduras. Caricavo con la mia macchina, lo mettevo dentro la Smart, piccola, le cassette, andavo a vendere, incassavo, fino a fare ogni dia 4, 5, 6, 7 consegne. Pasas de lo que es ser presidente económico y financiero de un club Non avevo nada. a no tener nada.
Todo rovinato, todo. Imagino que eso debe ser un golpe brutal, ¿verdad? Ma non è solo questo il colpo brutale, non è solo questo. Il colpo brutale è quando tu hai una calle che è esta, della Spagna, e qui sopra la tua famiglia. Ya. Tu non puoi cadere, No te puedes caer, tú eres el que sostiene, perché ¿no? tu Que digamos non puoi dimostrare sofferenza, non puoi dimostrare lacrima, Ya. llorare. Io non potevo, io lloravo da solo. Ya, no te Quando stavo da dejaba. solo, io la noce era sempre che rompeva. Al mattino è come se tu vivivi lo stesso giorno. Alla mattina mi levantavo e comia, il dance, la polizia e poi cominciavi. È stato sempre solo questo. Pasan los años, supongo que tú siempre con la esperanza de que se resolviese cuanto antes en la justicia española el caso, y no pasa hasta dentro de 9 años, o sea, hasta el día de hoy, 2026, tú puedes decir que ya este año se lleva a cabo lo que es el juicio, llega la resolución y quedas absuelto. No hay suficientes pruebas, eres una persona totalmente libre, limpia, no se te puede juzgar. Me lo comentabas fuera de cámaras, pero ¿qué se siente en ese momento en el que a ti te dicen Io, hasta adesso, aquí? io sto muy felice perché adesso quello che è il mio deseo. Il deseo più grande era tornare a vivere una vita regolare, sin football, sin pelota, sin nada. Se te quita un peso de encima. Penso sì. Io dico sempre con una manos un aquilone e con otras un pallone. Vale. L'aquilone, il pallone no. A partir de ese momento, bueno, tú ya no quieres saber nada ahora mismo del tema de fútbol. No, Quieres desentenderte de todo ese tema. nada. Claro, ahora yo me pregunto, ¿quién te devuelve a ti esos 9 años de sufrimiento en los cuales has tenido que estar marcado? ¿En ningún momento se te ha tenido a ti la presunción de inocencia, como hoy en día es tan No. hablada, ¿no? El hecho de reservarte a ti el derecho a no ser acusado sin tener las pruebas suficientes, como no es hasta el día de hoy. ¿Qué nos puedes contar de ello? Io, questa è una pregunta molto importante che sta alla manos dei miei avvocados, però a me nessuno mi ha protetto dalla presunzione di innocenza. Io ho fatto un ricorso alla Corte Suprema Europea che è intervenuta con lo Stato spagnolo perché la Commissione Europea di Strasburgo dice che il diritto dell'uomo è la presunzione di innocenza. Claro. Non è che io ero stato condannato, avevo una condanna per mafia, anche perché in Spagna non si può hacer un processo di mafia. Tener una jefa, un jefe speciale e una polizia speciale. In Italia si può fare un processo di mafia, aquí no. En esos 9 años, supongo que estás dedicándote también en el tiempo libre, ¿no?, a escribir lo que es este libro. Sí. 2026, en este libro tratas de alguna manera de reflejar todo aquello que viviste hasta el momento en el cual quedas absuelto. ¿Esta era una manera de representar aquello que sentías tú durante este tiempo? Sì, questo libro è stato Il sogno del pallone e rappresenta la storia mia. Vale. È stata scritta qui che io sono un cristiano, mi faccio sempre il segno della croce tutte le mattine e ho vissuto in una iglesias a cerca della casa di mio abuelo. Sí. Ho vivido fino a 18 años la parrocchia, la iglesias, tutte le attività deportive della parrocchia. Aquí sta scritto: conoscerete la verità e la verità vi renderà liberi. Giovanni. Que la traducción al español, para aquel que no entienda italiano, es conoce la verdad y la verdad es quien te hará libre, ¿no? Della Bibbia, Giovanni, versetto 50. De la Biblia, o sea, el versículo de Giovanni 8:32. Esatto. Questo è il mio mantra. Qui troverai il vero nobile Capuani. Sí, Qui lo sí. troverai. Ahí lo leeré. ¿Se lo recomiendas a cualquier persona que esté interesada en saber tu punto de vista, cómo viviste ese proceso y sobre todo enterarse hasta el final de aquel caso que yo supongo que habrá mucha gente que hasta el día de hoy no sepa cómo se ha resuelto? Pues hoy en día, que si no me equivoco es la primera entrevista que tienes en español. Sì, sì, sì. Tu sei fortunato. Sí, sí, soy totalmente afortunado de esta entrevista. ¿Qué reflexión sacas en torno al mundo del fútbol, las presidencias,
el fútbol catalogado como no profesional, porque segunda B no llega a ser fútbol profesional. Digamos que también el presidente no deja de hacer las mismas cosas, pero ¿qué reflexión te sugiere todo esto? El mundo del fútbol, la presidencia, cuéntame un poco, ya para terminar. Io te lo tengo muy claro. Allora, il football sta descendendo Sí, in una maniera absurda. Perché? Perché non sta più la capacità di avere maestria nel far sì che un niño si divierta, divierta. ma si costruisce una macchina. E sta macchina si costruisce malo. E te lo spiego perché. Vale, Perché soldi e sueldo nel calcio non sta. Unica cosa che entra nel calcio viene da sponsorizzazioni claro. che non sono attinenti al calcio. Vale, que no tiene nada que ver, que es... Non sta più l'Adidas, la Nike, la Coca-Cola, non sta più niente, sta Otros. Claro, E Otros tiene de manejar todo il mondo. E questo è il crack. claro. Per far sì che il calcio e il football fosse dal corazon, dall'alma, Sí, necessita la materia primas, che è quella che un niño ha un sogno di diventare tutto quello che è oggi un giocatore forte. Ma questo non sta ¿tú crees que hoy en día no se forjan, digamos, sueños, sino que se construyen máquinas, ¿no? macchinas, Para un futuro. macchinas. E la macchina fa quello che tu dici, non quello che tu hai qua. E io ho luciato in dos ves, le Cumiglia e Elda, per questo e per questo. Perché io sono fortunato, questo e questo parlano, Sí. non sono distaccati, parlano. Te diste cuenta que en aquel mundo aquello no iba ni de cabeza ni de corazón. E quindi Sino che- io ora mi dedico in Italia al curling. Al Carlín, sí. E prendo ogni 15 giorni l'avion, vado su nel Bolzano, Sí. mi metto pattini e faccio... Sí, que ahora de hecho han sido los juegos ahí en Milán. Sì, adesso curling tutta Curling, la vita. sì. Non sta Puestas, non sta la gente che mi dice Capuani, e sto solo io e il curling e basta. Muy bien. Pues nada, Nobile, para mí ha sido un absoluto placer. Te doy las gracias por la entrevista. Incantato ugualmente. Os animo a todos a que os la veáis entera, ya digo, para mí ha sido un placer tenerlo aquí, que nos cuente de primera mano cómo lo ha vivido él, porque siempre se habla de fuera, pero aquí en esta entrevista hemos hablado de todo, no te has cortado de nada, no has tenido pelos en la lengua y sobre todo te has explicado de primera mano, has explicado el hecho de cómo lo has vivido, porque no hay persona más importante en este caso que tú. O sea, tú eres el que ha vivido todo, el que ha sufrido todo, y el que a día de hoy puede decir que se ha encontrado absuelto porque no han tenido pruebas suficientes, porque no han podido demostrar que aquel hombre que supuestamente en un principio era el artífice de aquel robo, de aquel amaño, de aquel partido, pues no es así. Un hombre que lo hemos conocido, o sea, que es totalmente cercano, que eres un hombre limpio, que eres un hombre que se ve que has tratado de luchar con el fútbol, has visto que eso era un mundo, como nos has contado, pues que no va de corazón, no va de cabeza, que va más allá de eso. Agradecértelo de nuevo y espero que hayas estado a gusto en la entrevista que te hemos hecho. Encantado. Grazie. Muchísimas gracias, Muchas Nobile. gracias.